Sucatami, Ferro, Montia, Zanella, Ares Qui sopra a destra se vuoi Guardate che tu ne basso la tua alla fine Sì, per Paolo, Monti, Montia, Scappai, Riccardo Buono, manica bassa, perfetto Dai, Erika Spogli Tempo di trattione, maniche in mano, a te, perfetto Ancora, piccolo attacco E uno Rettificati, prepari una bellezza del sattro da bianco a tolera Basta quella, basta quella No, no, no Sì, no, trascinano Vieni, vieni, vieni Sì, vieni, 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 v Viva D'Alberto!